buonasera. A me compete solamente dare un indirizzo di saluto a nome dell'Associazione Circolo Veneto, che si sente molto onorata di aver promosso, sotto la direzione del professor Manno, questa serie di iniziative che vanno sotto il programma Venezie. Lascio al professor Manno il compito di illustrare l'incontro di oggi. Il relatore importantissimo che noi abbiamo oggi, un amico che viene dal Lido e che si è sobbarcato 2 ore di viaggio, solo per questo è un eroe. Però lei ha visto che noi ci siamo intervenuti perché non ci fosse la pioggia, quindi già la nostra parte l'abbiamo fatta. Quindi. E, se qualcuno dei presenti non avesse ricevuto l'invito, evidentemente vuol dire che non abbiamo registrato il nome, però all'uscita c'è la possibilità di riempire il foglietto e provvederemo. In ogni caso c'è anche il nostro giovanotto che può aiutarvi. Il mio compito come Presidente si esaurisce. Il prossimo incontro è l'ultimo prima delle ferie, mi sembra, ed è stata una tornata molto molto importante. Non voglio assolutamente entrare nel merito degli argomenti perché è compito del professor Manno, il quale ci tiene molto a dire che questa iniziativa, che è nata spontaneamente da una chiacchierata fatta 2 anni fa, è stata un po' per noi del Circolo Veneto un po' il fiore all'occhiello dell'attività culturale di quest'anno. Posso solo darvi 2 appuntamenti. Il 19 di questo mese avremo una domenica mattina al Centro Culturale Candiani nel Chiostro realizzeremo Acquerelli in Libertà, una delle altre iniziative culturali che Circolo Veneto promuove. Il 24 di maggio invece all'M9 nell'Auditorium faremo la premiazione del concorso letterario riservato che ogni anno facciamo, un racconto breve che vede coinvolte le scuole della città metropolitana e anche molte persone che non sono più giovani a scuola ma che si cimentano a fare con l'arte della scrittura. Abbiamo visto qualche altro amico che mi ha presentato questa sera delle attività che potremo fare l'anno prossimo nel progetto Atena, che si è concluso ma che riprenderemo forse all'inizio dell'anno prossimo, per coloro che sono o scrittori residenti del territorio o scrittori che parlano del territorio. Noi facciamo una volta al mese col progetto Atena una serie di incontri. Credo di aver detto tutto, professor Manno, mi merito di poter andare al mio posto tranquillamente. Un applauso. Lasciamo il campo al professor Manno. Grazie come sempre Cesare, benvenuti a tutti. Il tema di stasera è un tema molto peculiare, ma non meno importante per il progetto Venezie, perché tra i molteplici aspetti della storia della Serenissima e anche, poi noi ci siamo dedicati anche in alcune occasioni di Mestre, il tema delle comunicazioni postali sembra così un argomento per appassionati di nicchia. In realtà non lo è, perché è uno di quei temi attraverso i quali si può dimostrare la grandezza organizzativa della Repubblica di Venezia e della necessità, come del resto non solo di Venezia ma di ogni Stato, anche prima di Venezia, di comunicare al proprio interno e con gli stati confinanti. Noi sappiamo che un servizio postale era vigente a Venezia già in tempi remoti, perché è evidente che la necessità di comunicare è fondamentale per ogni Stato. Sappiamo che c'erano dei servizi postali che riguardavano la corrispondenza di Stato ed erano affidati nel 1200, nel 1300 a quelli che venivano definiti come i cursores, se non sbaglio, no? E poi c'era un altro tipo di comunicazione postale, di posta, che invece riguardava il commercio, le attività commerciali, oltre poi alle comunicazioni di tipo privato.
non posso non ricordare un testo fondamentale su questo argomento, che è stato scritto da Luigi Weiss. Credo che è un testo che è difficile ormai trovare perché mi pare che sia esaurito, però lo si può consultare facilmente in biblioteca, ed è appunto un testo dedicato e intitolato I Corrieri della Serenissima. Ma noi siamo orgogliosi, anzi lo ringraziamo già, perché qui con noi abbiamo il dottor Bruno Cravato Selvaggi, che è un esperto di chiara fama di questo argomento. Non solo perché è uno storico, e perché è una persona che si dedica agli studi con passione da tantissimo tempo. Tra l'altro i suoi interessi sono molto più vasti dell'argomento di stasera. Cravato Selvaggi ha uno sguardo che abbraccia, potrei dire, l'intero Mediterraneo. È un amante del mare, no? Nella sua biografia dice che abita proprio davanti all'Adriatico, e questo ci fa capire quanto tenga a questo tema, no? Del mare come elemento di congiunzione di civiltà diverse. E, tra l'altro ha organizzato mostre, studi e anche un'attività di editore in questo senso, e si è occupato tantissimo per questo motivo anche dello Stato d'Amarra, ma potrei dire anche della Venezia Giulia e anche della Dalmazia. Cravato è direttore dell'Istituto di Studi Storici Postali Aldo Cecchi e anche presidente del Comitato di Venezia della Società Nazionale di Dante Alighieri, che è una persona che ha molteplici interessi, molteplici attività, che sono poi comunque tutte fondate sullo zoccolo duro dello studio e dell'informazione, ed è uno dei motivi per cui noi siamo orgogliosi di averlo qui e di sentire quello che ci racconterà su i Corrieri Postali di Venezia, che, come vi ho detto, hanno un'origine molto più antica, ma naturalmente poi le notizie dipendono anche da quello che si trova in archivio, e naturalmente questo ci sposta alla fine del 400, dove la compagnia e la corporazione dei Corrieri viene fondata, ma non perché prima non ci fossero le poste, semplicemente perché gli archivi ci danno questo tipo di notizie. Lo statuto dei Corrieri risale al 1489, quindi tutte le notizie poi che in questo statuto si trovano, tutte le modifiche e la storia dei Corrieri Postali, poi dopo la troviamo negli archivi veneziani, e stasera sentiremo appunto dal nostro relatore che cosa è successo in questo ambito. E per questo io mi fermerei qui senza sottrargli altro tempo. Lo ringrazio ancora personalmente anche a nome del Circolo Veneto. Grazie. Bene, molte grazie al Circolo Veneto e ai suoi dirigenti prima di tutto per il gentilissimo invito, e naturalmente a voi per essere presenti. Mi piace molto questo ciclo Venezie e soprattutto il sottotitolo che ci offre tutte queste suggestioni e tutte queste possibilità interpretative della storia di Venezia, che, come mi capita spesso di dire, è una storia spaventosamente universale, perché abbraccia sì il Mediterraneo orientale soprattutto, ma anche un mondo molto più vasto, e poi da tutto il mondo in realtà vengono qui a Venezia a studiarla. Adesso noi guardiamo un piccolo angolo che però è importante, come ci è stato detto, per la storia delle relazioni e dell'attività di uno Stato. La posta che oggi non è un errore da oggi al mondo classico, sto andando un attimo in retrospettiva. Oggi nessuno scrive più lettere o cartoline, lo sappiamo, ma torniamo a 30 anni fa. 30 anni fa scrivevamo cartoline, scrivevamo lettere, e lo facevamo in modo molto automatico: pezzo di carta, busta, scrivi, attacca il francobollo, lo butti in una cassetta rossa, finito. C'è tutto un servizio dietro che porta a destinazione, il cui punto finale è il postino che arriva a casa, e oggi non arriva più o quasi, che lo mette nella vostra cassetta delle lettere a casa vostra. Bene, dietro tutto ciò adesso c'è un mondo
no? Una cosa molto, molto complessa che noi ignoriamo completamente. Un tempo la situazione era molto più complicata ed era anche molto più difficile organizzare sistemi di questo genere. Partiamo dall'antica Roma. Nell'antica Roma l'imperatore Augusto aveva messo in piedi un servizio che era chiamato cursus publicus. Cursus vuol dire corso, è la parola che usavano i romani, i latini, per indicare quello che noi oggi intendiamo posta. Publicus in latino non significa pubblico, significa statale, per cui sistema postale riservato allo Stato, non era a disposizione di tutti i cittadini. Chiaro che il cittadino più influente, il senatore, il grande latifondista poteva utilizzarlo, ma il poveraccio no di sicuro, ma non aveva neanche tutte queste grandi necessità o bisogni di comunicare perché nasceva e viveva nel suo paesello. Allora questa è la famosa tavola peutingeriana, cioè una serie di tavole che rappresentano tutto il mondo conosciuto. Qui si vede una porzione e c'è, notate, la penisola istriana. Si vede, ecco, qui non c'è ancora Venezia perché non c'era all'epoca augustea, però qui sarebbe sorta Venezia e quella che vedete è la rete di tutte le famose strade consolari romane. Allora, a una distanza fissa, circa una ventina di chilometri, vi erano delle stazioni che venivano chiamate stationes in latino, a distanza più ravvicinata delle mutationes, come venivano chiamate, dove il messaggero che andava a carro o a cavallo cambiava i cavalli. Il cavallo stanco, sudato e disfatto dalla fatica veniva lasciato lì, se ne prendeva uno nuovo e la successiva si cambiava. Così funzionava sin dall'antichità il sistema postale, una serie di stazioni a intervalli regolari che permettevano di cambiare il cavallo e quindi correre sempre al galoppo fino a che l'uomo che stava in groppa ci riusciva. Tutto questo poi è continuato per secoli ed è continuato sino di fatto a metà dell'Ottocento, quando Samuel Morse ha inventato il telegrafo. Fino al 1840 nel mondo quello che noi oggi chiamiamo il tempo reale, cioè il tempo minimo perché una comunicazione, un'informazione arrivi, era la velocità del cavallo più veloce. Oggi è istantanea con la radio. All'epoca per trasportare una notizia o un messaggio occorreva che fisicamente qualcuno andasse da qui a lì a portarlo. Questo sistema efficientissimo del mondo romano, che con il crollo dell'impero romano crolla anch'esso completamente. Nel V secolo d.C. rimangono le strade consolari, ma nulla di questo sistema di cambiamenti rimane ancora. Alto Medioevo è un'epoca, come sappiamo, di economia chiusa, è un'epoca con scarsissima circolazione delle idee, pochissimi hanno bisogno di comunicare. La Chiesa, i conventi con il potere politico che però insomma era ancora molto frammentato e quindi si usavano per queste comunicazioni dei sistemi, li ho chiamati riservati, dedicati e irregolari. Cosa significa? Un corriere, io prendo un fraticello, un soldato e gli dico vai e porta questa lettera lì. Allora, lui può portare solo le lettere mie perché lo pago io, va quando io ne ho necessità, va a piedi dovendosi riposare perché non ci sono più le stazioni per cambiare cavalli, è molto difficile anche avere un cavallo, quindi voi capite che, non so, da Parigi a Roma ci si metteva quel mesetto, ecco, per intenderci. E quindi dei sistemi molto particolari e soprattutto assolutamente poco efficienti. Siamo nell'anno 1000. Più o meno. Nell'anno 1000 l'Europa era in una situazione, era un continente che era assolutamente rurale, era un'economia esclusivamente agricola, ma non a Venezia. Venezia è sempre stata nella storia d'Europa un caso particolare. C'è un anonimo cronista che intorno al 1000 scrive
scandalizzato, lo scrive con riprovazione, è in latino facilissimamente traducibile. Questa gente non ara, non semina, non vendemmia, cioè insomma non lavora la terra, non produce grano e non produce vino, cioè gli elementi di base. In realtà, sin da quell'epoca i veneziani erano grandi commercianti. Il commercio permetteva loro di avere dei beni, chiamiamoli delle monete, con cui acquistavano i beni di prima necessità senza avere il bisogno di spaccarsi la schiena ad arare, seminare, vendemmiare. Nel 1350 il famoso poeta Francesco Petrarca, che risiedette qualche anno a Venezia in riva delle Schiavoni adesso, scriveva Venezia altera mundus, cioè a Venezia ogni cosa è diversa. Non arano, non seminano, no, non fanno niente, ma fanno tutto di diverso. Anche la posta. Allora adesso vediamo come. Siamo in un momento in cui abbiamo detto ci sono questi servizi dedicati, ho bisogno di comunicare, il Papa prende uno, lo manda, vai a quel convento a portare questa lettera. Allora, XII-XIII secolo. Bergamo non era ancora possedimento di Venezia, Venezia non possedeva nulla in terraferma. Questa area qui, Mestre, era possedimento dell'impero carolingio, dell'impero franco. Venezia possedeva la laguna. Però i bergamaschi, soprattutto quelli delle valli a nord di Bergamo, era gente di montagna, rude e forte, che da tempo si era specializzata in trasporti per conto terzi, servizi di facchinaggio, servizi di traslochi, chiamiamolo per intenderci con un termine moderno, no? E iniziano a frequentare a Venezia perché? Perché a Venezia girano soldi e quindi c'è possibilità di fare affari. Quindi Venezia e poi anche Roma, perché anche Roma con la capacità, con la presenza papale pontificia e quindi con una grande attività girano parecchi soldi, questi bergamaschi cominciano ad arrivare, qualcuno si stanzia anche a Venezia. Quindi i bergamaschi delle valli a nord di Bergamo e quelli della laguna, insomma, fanno chiamiamola una rete fra di loro. E si mettono assieme e si inventano un servizio anche, tra l'altro, di trasporto lettere. La lettera è una merce esattamente come altre che trasportano, anzi si fa anche un po' meno fatica perché pesa di meno che portare, che so, un tronco di legno. Quindi il 6 maggio del 1305, More Veneto, no? Quindi in realtà 1306, sì, il provveditore di comune, cioè una magistratura veneziana, approva l'attività di questi bergamaschi che si erano riuniti in una consorteria ancora senza nome e dando loro uno statuto, praticamente delle regole attraverso i quali questi regolavano questo servizio. Naturalmente loro facevano il servizio per chi ne aveva necessità al prezzo che stabilivano di offrire, libera contrattazione. Quindi la nuce, l'inizio di questa compagnia dei corrieri è un affare bergamasco. Nel 1489, quindi 180 anni dopo, l'attività, il business rende, l'attività è molto fiorente, sono sempre bergamaschi. Perché il bisogno di comunicare per uno Stato commerciale, per uno Stato che ha bisogno di fare relazioni con l'entroterra, è sempre molto attivo. Quindi si riuniscono in una struttura amministrativo-economico-politica tipica di Venezia, una confraternita detta anche scuola. La parola scuola a Venezia, come sapete, non ha significato di istituto scolastico dove si insegna, ha significato di associazione per mutuo soccorso, insomma, no? E quindi si chiama anche confraternita e confratelli sono i membri. Allora fondano una scuola che dedicano a Santa Caterina di Alessandria. Non sappiamo ancora perché si siano scelti Santa Caterina di Alessandria. E si danno una mariegola. Mariegola è parola veneziana che significa matricola, cioè statuto, insomma, ecco, si danno uno statuto sociale. Noi le cose le facciamo in questa maniera. Stabiliscono di essere 32 corrieri
e si tramanda il lavoro da padre in figlio. Sono 32 bergamaschi e fino alla fine del Settecento rimarranno sempre bergamaschi. Il capo di questi, che veniva eletto a turno, si chiamava Corrier Maggiore. Loro chiamavano se stessi corrieri, quelli che noi oggi chiamiamo postini, portalettere, ma portalettere non nel senso dell'ultimo miglio a casa vostra, ma nel senso di chi fa l'intero viaggio da Venezia a dove doveva andare la lettera. Questi si chiamano ufficialmente Compagnia dei Corrieri della Serenissima Signoria, oppure anche Corrieri di Roma, e dopo vedremo perché Corrieri di Roma. Misero la loro sede nella chiesa di San Giovanni Elemosinario, che è a San Marco. Oggigiorno non è più una chiesa, però è un edificio del comune e voi residenti del comune di Venezia potete entrare gratuitamente. Noi residenti del comune di Venezia possiamo entrarci gratuitamente, il turista paga un biglietto. Vicino al campo delle Beccarie, cioè dove c'è il portico del mercato lì a Rialto. Questa è il campanile dell'ex chiesa di San Giovanni Elemosinario, e lì all'interno, su un altare, quello di destra, voi vedete che sulla lastra tombale a terra c'è scritto appunto Veneziarum Cursores, cioè cursori di Venezia, dei veneziani. Cursore vuol dire appunto corriere, riprendendo il termine latino di cursus publicus, come avevamo detto. E qualcuno di questi ha anche la tomba all'interno della chiesa dell'ex chiesa di San Giovanni Elemosinario. Si danno, come abbiamo detto, una mariegola. La mariegola è uno statuto, ma è anche un bel codice, un libro, ovviamente essendo ufficiale, molto ben scritto a mano, stampato, una cosa di lusso. Quella che vedete a sinistra è la copertina e quello che vedete a destra è la controcopertina, cioè il retro. In mezzo è raffigurata Santa Caterina e ai due piedi vi sono quei due col mantellina nera, sono due corrieri, due membri della compagnia che hanno alle spalle uno strumento musicale che vedete anche sulla quarta di copertina, un corno, quelli che si suonano oggi nel locale fanno un suono di questo genere, a volte anche fanno il doppio giro, e vedremo perché il corno diventerà un simbolo specifico dei corrieri. I Corrieri di Venezia continuano quindi con la loro attività, che dopo vediamo nel dettaglio. Nel frattempo, siamo metà 400, abbiamo detto che la mariegola è del 1489. Cosa sta succedendo nel resto d'Europa dal punto di vista postale? Dal punto di vista postale stiamo ancora andando con quei servizi dedicati, con quei servizi occasionali, ci sono piccole iniziative locali, ma insomma niente di che. C'è un paese in Val Brembana, sopra Bergamo, e quello qui evidenziato dal puntino rosso, che si chiama Cornello, ed è il paese sopra San Pellegrino Terme, per intenderci. Si va verso la Val Brembana, si passa a San Pellegrino Terme, San Giovanni Bianco, Cornello. Cornello è un paesino, è questo paesino qui, oggi, ed è un paesino medievale che in quell'epoca, nel 1400, più o meno doveva essere circa così. Adesso è praticamente disabitato, comunque 200-300 persone, ecco, non di più. Allora, in questo paese sorge la famiglia Tasso. Tant'è vero che oggi il paese si chiama Cornello dei Tasso, frazione del paese di Camerata Cornello, che è molto più grande, nel senso che ha quasi 1000 abitanti. Il Francesco Tasso, di cui sappiamo poco delle sue origini, insomma ha un grande spirito imprenditoriale, si inventa di mettere su un sistema postale secondo come funzionava con l'imperatore Augusto, lo offre all'imperatore del Sacro Romano Impero, che era Massimiliano all'epoca, e fa il colpaccio della sua vita, perché evidentemente noi non abbiamo documenti che ci spieghino, è un po' un mistero,
Come questo gli sia venuto in mente di fare questa cosa, che peraltro già un po' funzionava, ma come gli sia venuto in mente di andare a proporlo all'imperatore e come sia stato possibile che l'imperatore, che all'epoca risiedeva nelle Fiandre, cioè a Bruxelles, gli abbia detto sì, va bene, accetto la tua proposta. Non lo sappiamo, evidentemente era uno bravo, insomma, che si sapeva vendere, ma sapeva anche organizzare molto bene. Allora lui mette in piedi, non è tutta idea sua, come vi dico, stava nascendo quel sistema, ma lui che lo fa a grande livello, mette in piedi un sistema completamente diverso e assolutamente nuovo, cioè il sistema delle stazioni, che è già romano, delle stazioni di posta a intervalli regolari, che all'epoca in Europa non esisteva. Lui, per fare la prima strada postale europea, cioè quella che va fra le due residenze imperiali, da Bruxelles, attuale Belgio, a Graz, attuale Austria, stiamo parlando di un paio di migliaia di chilometri. Lui impianta ogni 20 chilometri una stazione dove mette un paio di suoi uomini che hanno su una stalla, una locanda e tutto, e dei cavalli per cambiare i cavalli. Quanti ce ne vogliono per compiere tutta quella strada? Che organizzazione deve avere? L'ha fatta tutta lui con un paio di figli, quindi era uno, insomma, uno tosto, insomma, ecco, per intenderci. Questo qui mette su questo servizio che funziona. È tutta una questione di bilancini, perché quando il corriere arriva suona il corno di posta per avvertire da lontano sto arrivando, prepara i cavalli per cambiare, ecco il motivo del corno di posta. Cambia, va al successivo, viaggia, come si diceva, die noctuque, cioè giorno e notte, e arriva velocissimamente a destino. Voi capite che rispetto a uno che se la faceva a piedi, no, a giornata, fermandosi a dormire, o anche se lo faceva a cavallo ma fermandosi a dover far riposare il cavallo, qui c'è un salto enorme di qualità nei tempi. All'epoca questa invenzione era ritenuta un'invenzione mirabolante, una cosa che abbatteva di un fattore 10 la velocità. Prima ci mettevi un mese per andare da Bruxelles a Graz, adesso una notizia ti arriva in 5-6 giorni. Voi capite che cambio epocale, no? Fa questo. Massimiliano l'imperatore e poi suo figlio Carlo V lo ricopre d'oro, perché Francesco Tasso fa questo servizio, ma si fa pagare bene. Abbiamo detto il simbolo del corno di posta. Nel 1501 e nel 1516 riceve le definitive patenti imperiali per dire: guarda, nel mio impero sei solo tu che fa questa roba. Io ti pago un tot e tu mi organizzi le poste dappertutto. Diciamo l'origine del monopolio, se vogliamo. Quindi questo che in gioventù è nato in quel paesello sperso, no, in mezzo ai monti della Val Brembana, e che arriva ad avere la patente imperiale ed essere il protagonista, l'inventore della posta in Europa alla fine dell'età moderna, all'inizio dell'età moderna, nel 1516 ottiene la definitiva patente imperiale. Lo vedete qui raffigurato, vedete che questo, che in gioventù doveva essere ben smilzo perché era un montanaro, ha in mano il bastone di comando, un cappotto con una pelliccia d'ermellino al collo. Lo vedete bello pasciuto, insomma, no? Cioè, era uno che non lesinava sui pranzi e le cene, ed era uno che aveva fatto i soldi, ma tanti, no? Ma tanti, come si vede anche da questo, tutti meritati, intendiamoci. Inaugura una dinastia, la dinastia dei Tasso, che poi si tedeschizzano, diventano Taxis, sposano la famiglia Thurn, attualmente sono Thurnum Taxis, che governano la posta europea in tutta Europa fino a metà dell'Ottocento. Le pongono la loro base a Ratisbona, Regensburg in tedesco, che è sopra Monaco di Baviera, dove attualmente vi è ancora il castello di Sant'Emmeran e vi è la principessa, perché diventano principi dell'impero, vi è la principessa Maria Gloria von Thurnum Taxis, che è l'ultima della casa e che se ne sta lì nel suo castello, no? Tutto questo quindi assicura, l'altra grande rivoluzione, oltre alla velocità, la universalità, cioè il servizio è aperto a tutti.
Qui è un periodo in cui sta nascendo la borghesia e quindi ha bisogno di comunicare. Non è più il poveretto che nasce, vive e muore nel suo villaggio, non conosce nessuno al di fuori del suo villaggio e quindi non ha bisogno di comunicare con nessuno. I borghesi fanno attività commerciale, hanno voglia di informarsi, nascono anche le prime gazzette, ma hanno necessità di comunicare. Le gazzette possono nascere perché c'è qualcuno che con la posta le diffonde. E c'è una regolarità. Io so che questo servizio per andare da Bruxelles a Parigi, una volta alla settimana, il sabato mattina, alla calar del sole, parte. E quindi io mi so regolare sia con i tempi di andata sia con i tempi del ritorno. Anche questa è una rivoluzione epocale. A questo punto anche i principi, anche i governanti cominciano a vedere il business, perché queste lettere trasportarle costava molto. Quindi cosa fanno? Si inventano, no, fermi tutti, calma. Lo ius postale, il diritto postale, è un diritto naturale del principe. Quindi è cosa mia, istituisco io principe il monopolio del sistema postale, quindi o lo faccio io direttamente e così avviene in Francia, dove la Francia mette su un proprio servizio nazionale, oppure lo do in appalto. Le do in appalto a chi? Ai Tasso, a Francesco Tasso e ai suoi dirigenti, i quali mi pagano, poi io li pago, insomma io ho una percentuale e diventiamo ricchi tutti. Quindi il monopolio sul sistema postale, dato dal fatto che i giuristi dicono che lo ius postale è un diritto naturale del principe, è in tutta Europa. Tutta Europa, salvo, siccome Venezia altera mundus, come diceva già Petrarca, salvo che a Venezia no. Venezia non organizzò mai servizi pubblici. Al Senato, alla segneria, organizzare servizi pubblici per i cittadini gli veniva un po' mal di pancia, avevano altre cose a cui pensare, per cui lo lasciavano ai privati, inclusa appunto la posta. Quindi operava già la Compagnia dei Corrieri, come abbiamo visto. Venezia non avvocò mai, fino a un certo punto, quando poi vedremo a sé il monopolio postale, ma lo lasciò alla Compagnia dei Corrieri. Con l'accordo tu mi trasporti gratis le mie lettere di Stato, per il resto fai quello che vuoi e pratica le tariffe che vuoi e guadagna quanto ti pare. E così funziona e così va avanti. La Compagnia dei Corrieri, siamo agli inizi del Cinquecento e quindi si è formato ormai lo Stato da terra, cioè l'entroterra veneto-lombardo che Venezia acquisisce a partire dalla metà del 400 più o meno, Treviso che all'epoca comprendeva anche Mestre alla metà del 300, ma arriva a Bergamo alla metà del 400, Bergamo, Crema, no? che è l'ultimo territorio dello Stato da terra. Quindi organizzano dei viaggi per queste località, con una frequenza data, non so, io una volta alla settimana vado da Venezia a Bergamo, porto le lettere da Venezia a Bergamo e quando ritorno le porto da Bergamo a Venezia. Siccome non c'è un monopolio postale, poi a Bergamo le piccole comunità della provincia si organizzano loro per andare a prendere le lettere per i loro paeselli al punto di raccolta di Bergamo. Questi trasportano lettere ufficiali, lettere diplomatiche, ma trasportano anche le lettere dei privati, perché sta nascendo la borghesia, non solamente, è già nata di fatto, non solamente a Venezia, ma anche in questo appunto entroterra veneto-lombardo, ci sono delle attività commerciali, insomma bisogno di comunicare c'è. E quindi trasportano anche questi, naturalmente a pagamento. Ma l'attività principale più lucrosa forse per la Compagnia dei Corrieri sono i viaggi all'estero. Allora, quella che avete sullo sfondo è una carta postale del 600. All'estero loro organizzano viaggi per Roma, Milano, Lione, Vienna, Augusta, Firenze, Mantova, Genova, Modena, Bologna, tutte città che all'epoca erano all'estero, no?
Il servizio fra Roma e Venezia fu il più importante e lucroso, perché vi era moltissima attività con i centri pontifici e con tutta una serie appunto di situazioni che si trovavano a Roma. E come sapete l'ambasciata di Venezia a Roma era Palazzo Venezia, no? Che adesso sta in Piazza Venezia di fronte al Vittoriano, e che, siccome Venezia era stata presa poi dall'Austria, era diventata ambasciata austriaca, no? Ambasciata austriaca a Venezia. Dopo la Prima Guerra Mondiale, avendo l'Italia vinto l'Austria, l'Italia se la prese e divenne sede della Presidenza del Consiglio dei Ministri. Il Mussolini stava lì a Palazzo Venezia, no? Mentre faceva il duce, e Palazzo Chigi, l'attuale sede, era la sede del Ministero degli Esteri. Dopo caduto il fascismo, la Presidenza del Consiglio si trasferì a Palazzo Chigi e Palazzo Venezia divenne un museo come è tuttora. Bene, insomma, allora quindi il motivo per cui i Corrieri della Serenissima Signoria, come abbiamo visto, erano detti anche Corrieri di Roma, perché il viaggio che facevano a Roma era il più frequente, il più importante, il più attivo, quello che trasportava più merci e così via. Vediamo adesso qualche esempio di lettere trasportate dalla compagnia. Allora, questa lettera ha una data, 30 dicembre 1524, si capisce all'interno, e qui c'è scritto Excellentissimis Dominis Capitibus Excellentissimis Consili Decem Dominis Observantissimis. Gli indirizzi erano sempre molto pomposi, no? È una lettera indirizzata agli eccellentissimi capi del Consiglio dei 10, che quindi bisognava ornare abbastanza. Espedita ex Bergomo, cioè da Bergamo, penultimo decembris, cioè il 30 dicembre, ora secunda, cioè il che non vuol dire le 2 di notte, vuol dire la seconda ora dopo il sorgere del sole, quindi siamo a dicembre, quindi verso le 9 del mattino, insomma. Poi ci sono questi segni, che sono segni di staffa, e hanno un significato, dai, vai a cavallo, datti una mossa, fai veloce, insomma, ecco un segno di questo genere. E qui, questa è una C, qui è scritto ito, itissime, sta per cito, citissime, il che vuol dire veloce, velocissimo, volandissime l'ultima, volando, insomma sono dei segni di stimolo al corriere. Parte da Bergamo il 30 dicembre, arriva a Venezia il 1 gennaio, cioè ci mette 2 giorni. Fattibile. Se voi dovete andare a piedi da Bergamo a Venezia, minimo una settimana ce la mettete, insomma, no? Anche se siete belli allenati. Questa è una lettera del 26 luglio 1529 che va da Verona a Venezia, anche questa ha molti segni di staffa e molti cito. Per inciso non ve la faccio vedere perché a Venezia non si usava, ma in Europa occidentale, oltre ai segni di staffa, vi erano dei segni, un trattino orizzontale e un segno ondulato che pendeva dal mezzo. Quello era stilizzato una forca e stava a dire se non la porti velocemente ti faccio impiccare. Quindi insomma ecco, a Venezia questo non si usava. Allora, abbiamo detto che costavano. Costavano quanto e come avveniva il pagamento. Allora, la lettera non la pagava come adesso il mittente, la pagava il destinatario. Questo era considerato un segno di sicurezza. Tu, corriere, fino a che non l'hai portata, non ricevi soldi e quindi sei incentivato a portarla. La pagava il destinatario, la pagava cara, costava molto, e la pagava in funzione della distanza. Più distante era, più costava, il che ha una logica, insomma, no? Allora, questa lettera che va da Roma a Padova, cioè viene dall'estero, perché viene da Roma, è tassata 7 soldi, vedete che c'è questo segno a matita rossa sanguigna, questo è un 7, che è l'importo che il corriere che poi portava al signor colendissimo Giovanni de Lazzara, che riceve questa lettera, doveva, se la vuoi mi dai 7 soldi. 7 soldi erano parecchio,
perché tenete conto che 6 soldi era la paga giornaliera di un impiegato all'Arsenale, quindi questo costava come una giornata di lavoro di un operaio specializzato, quindi insomma costava parecchio. Allora, 6 soldi erano per andare da Roma a Venezia e 1 soldo era per andare da Venezia a Padova. Quindi così funziona. Nel 1608, insomma, Venezia, che esce da poco dalla faccenda dell'interdetto, ha bisogno di tirar su quattrini e quindi la maniera migliore e più semplice è inventarsi nuove tasse, nulla di nuovo sotto il sole, no? Quindi, fra le varie cose, decidono nuova tassa per finanziare alcuni lavori che doveva fare il magistrato alle acque e si inventa di trovarla imposta. Cioè, allora si inventa che le lettere che devono essere spedite ad uffici pubblici dovevano pagare, oltre al porto che andava alla compagnia dei corrieri, una tassa addizionale di 4 soldi. Di fatto una tassa per poter comunicare con lo Stato, se no lo Stato non ti dava bada. Non è eticamente bellissimo, però funzionava così. Allora, per dimostrare il pagamento di questa tassa, queste lettere dovevano essere scritte su dei fogli di carta particolare, come scriverlo su carta da bollo, per intenderci. Questi fogli di carta, siccome servivano per il magistrato alle acque, hanno sopra quel A e QE che sta per acque e oggi sono noti come fogli AQ. E questi continuano fino alla fine della Repubblica. Se voi volevate scrivere a un ufficio pubblico, paga 4 soldi. Nel XVIII secolo, cioè all'inizio del Settecento, la crisi economica che colpisce Venezia aumenta ancora di più. La crisi politica, nel senso che non ha più quel grande potere che aveva sullo scenario europeo, scoperta dell'America, no? Cambio delle grandi rotte commerciali, arrivo del Mediterraneo delle navi e dei capitali inglesi, olandesi, svedesi, portoghesi, tutta una serie di attività che impediscono a Venezia di continuare quello che aveva fatto, quello che all'inizio del Cinquecento l'aveva resa la città più popolosa, più ricca e importante d'Europa. Perché nel 1500 Venezia aveva quasi 200.000 abitanti, quando Parigi ne aveva 80.000, Roma ne aveva 60.000, possedeva l'Istria e la Dalmazia, come sapete, in tutta l'Istria e la Dalmazia vi erano 90.000 abitanti e solo a Venezia città ce n'erano 180.000, cioè il doppio. Questo vi dà l'idea, no, delle proporzioni, oltre al fatto della enorme ricchezza che questi patrizi, ma non solo i patrizi, anche altri attori dello scenario economico avevano accumulato. Voi sapete, uno dei palazzi più belli, più sontuosi sulle rive del Canal Grande è Cadario, no? Cadario, il signor Dario, Giovanni Dario, che si fece quel palazzo, non era mica un patrizio, lui faceva il segretario di patrizi, ciò che però non gli ha impedito di far su i soldi che gli hanno permesso di costruirsi quel palazzo, no? Quindi giravano una quantità enorme di soldi, tutte le relazioni di viaggio che noi conosciamo di gente che passa per Venezia rimane stupidissima da quello che trova, che vede, no? che non si aspetta. Vi racconto un episodio velocissimo che non c'entra, però è una frase molto, molto bella che insomma dà l'idea della situazione. Voi sapete che molti andavano a fare il pellegrinaggio in Terra Santa. E per andare a fare il pellegrinaggio in Terra Santa a trovare i luoghi santi, da tutta Europa si arrivava a Venezia, poi i veneziani ti offrivano un passaggio su una galea, che si facevano pagare a caro prezzo ovviamente, ti portavano in Terra Santa e dalla Terra Santa poi ti riportavano, se sopravvivevi, ti riportavano indietro sempre facendosi pagare salato. Molti di questi pellegrini scrivono dei diari, pubblicano poi delle relazioni di viaggio. Allora Joachim von Breidenbach era un giovane bavarese di Magonza che all'inizio del Cinquecento decide di andare a fare un pellegrinaggio in Terra Santa. Era una persona
molto pia, era animato da sentimenti religiosi, voleva andare in Terra Santa a fare il pellegrinaggio. Però era anche un giovane uomo e un giovane maschio, no? Allora questo viene dalle brume del nord, arriva a Venezia, segna tutto, visita tutte le chiese, però vede anche le donne veneziane. Vede anche le donne veneziane che all'epoca sono ricche, sono belle, sono per l'epoca più disinibite delle donne con cui lui era abituato nel suo paese, e allora nel suo diario scrive: le donne veneziane sono tali che con un solo sguardo possono uccidere un uomo e se solo volessero con quel medesimo sguardo risuscitarlo. Va bene, allora chiuso il paragrafo, insomma questi arrivano, però alla fine del 600, inizi del 700 non c'è più nulla di tutto ciò. C'è una crisi economica, non si riesce a sollevare, bisogna tirare fuori. Guerre che ti dissanguano, la guerra di Cipro prima, la guerra di Candia soprattutto, ti ha dissanguato, c'è bisogno di soldi. Quindi il Senato cosa decide? Facciamo una nuova tassa. Cosa la facciamo? La facciamo sulla posta, viene chiamata dazio. Questa colpiva tutte le lettere, ovvero ogni lettera trasportata dalla compagnia dei corrieri doveva pagare in arrivo il porto alla compagnia dei corrieri, ma poi un soldo per ogni lettera normale, oppure 3 soldi per una lettera pesante, che era una tassa, il dazio, che doveva riscuotere la compagnia dei corrieri, ma che poi doveva dare allo Stato. Quindi proprio era semplicemente una tassa per lo Stato. Dal 1 marzo 1797 fu poi aumentato a 2 soldi. Quindi nel 1713 fu introdotto anche un pubblico bollo, un timbro per indicare che era stato pagato questo dazio. I primi tipi di bollo non indicavano la città. Oggi i bolli sulle lettere non ci sono più, ma 30 anni fa c'erano e annullavano il francobollo e indicavano il nome dell'ufficio di partenza, Mestre, Carpenedo, quel che è, no? Qui invece indicano il percorso. Vedete, sono questi bollini, quello in mezzo è il leone di San Marco stilizzato, Ven pour Bre, no? Venezia per Brescia, Venezia per Udine, Venezia per Salò, Venezia per Padova, eccetera. C'erano anche altri tipi di bollo, per esempio questo CFCV, che sta per Compagnia fra i Corrieri Veneti, cioè la compagnia di cui abbiamo parlato finora. Mettere questo timbro voleva dire ha pagato il dazio. Vediamo qualche esempio. C'è in alto a sinistra questa lettera del 27 settembre 1713, va da Vicenza a Venezia e ha quel bollino un po' insomma messo male, Vicenza per Venezia. Quella in basso a destra ugualmente cos'è? Da Vicenza a Brescia, Vic per Bre. Da Vicenza va a Brescia passando per Verona. Se notate, qui in basso a sinistra è scritto Franca. Cosa vuol dire Franca? Lo vedremo poi in qualche altra lettera. Come vi dicevo, il porto lo pagava, le tasse lo pagavano il destinatario. Si poteva anche, se voleva pagare il mittente, anticipare lui, ma non si usava, perché era ritenuta una scortesia nei confronti del destinatario. Pagare le lettere voleva dire sei un pezzente che non hai neanche i soldi per pagarti una lettera che io ti spedisco. Quindi pagava il destinatario, però per le lettere pubbliche oppure per le lettere indirizzate, che so, al proprio fattore, al proprio uomo di fiducia, a un artigiano che sapevi che non aveva i soldi per pagare, veniva pagata in anticipo. In questo caso si indicava franca, cioè libera da tassa. Poco dopo vennero introdotti bolli con i nomi di città, qui ne vedete alcuni, quelle città capoluogo di capolinea di quelle linee postali che abbiamo visto prima, e quindi va bene anche queste. Ma il bisogno di soldi è sempre più forte
e quindi nel 1746 si cede e si decide di nazionalizzare il servizio, cioè riprendersi quel monopolio di Stato, quello ius postale, che era avvenuto già alla fine del 400 nel resto d'Europa e che aveva fatto di Venezia altera mundus, come avevamo detto. Quindi il Senato decide di comportarsi come tutti gli altri Stati europei, avoca a sé lo ius postale interno, cioè tolse il monopolio postale alla Compagnia dei Corrieri. Ma, seguendo quello che aveva sempre fatto in tutta la sua storia, il Senato non aveva nessuna intenzione di farlo effettivamente lui, no? Aveva solo intenzione di racimolare dei quattrini. Quindi cosa fa? Lo dà in appalto e fa delle gare d'appalto una gara per ogni corsa postale. Queste diverse aste erano dette polizze d'incanto, sono dei librettini di una decina di pagine ognuna, sono importanti perché spiegano in dettaglio come funziona il servizio. Noi qui vediamo per esempio, questo è per il viaggio di Verona, Uffizio dei Cavallari Sive Portalettere di Verona. Allora vediamo l'inizio, cioè vedete forse voi, io non riesco a leggere, dovranno nel corso del tempo i giorni infrascritti, cioè lunedì, mercoledì e venerdì da Verona, e lunedì e giovedì e sabato da Venezia, trasportarli, bla bla, eccetera, eccetera. Fanno queste gare d'appalto, la Compagnia dei Corrieri partecipa e le vince tutte, anche perché era l'unica che aveva le strutture per le stazioni di posta sue, quelle che avevamo detto. E così come oggi, in teoria, in Italia, il servizio postale è privatizzato. Lo Stato ha fatto una gara e questa gara se l'è aggiudicata Poste Italiane, che gestisce il servizio postale per conto dello Stato, avendo ricevuto un certo incarico a fronte di certi diritti e obblighi. Stessa cosa. Infatti a questo punto, dopo questo passaggio, che per l'utente non cambiava assolutamente nulla, ma dal punto di vista giuridico era un cambiamento epocale, perché la Compagnia dei Corrieri non era più una compagnia privata, ma era un insieme di impiegati statali. Queste sono le corse postali messe all'incanto e aggiudicate alla Compagnia dei Corrieri. Adesso non sto a leggervele tutte, ma come vedete da Venezia si andava a Bergamo, insomma in tutto il territorio dello Stato, con una frequenza che andava giornaliera da Venezia a Padova, 2 volte alla settimana da Venezia a Bassano, 3 da Venezia a Vicenza, 1 volta alla settimana a Bergamo, a Monselice, a Palma, insomma dipendeva dalla frequenza. La tariffa 1, 2, 3 soldi, e quindi questa erano un po' la situazione a metà Settecento. La Compagnia dei Corrieri, come abbiamo visto anche prima, indicava l'importo da pagare, che era il proprio porto, che non era più proprio, ma insomma se lo teneva lei, più il dazio, e lo indicava con un segno di matita rossa. Vediamo qui per esempio da Milano a Venezia e a Pordenone. Da Milano a Venezia ci vogliono 8 soldi, Milano è all'estero, vi ricordo, ci vogliono 8 soldi più un soldo di dazio fa 9, da Venezia a Pordenone fa 3, totale 12. Qui c'è scritto 12 e qui c'è anche scritto a penna soldi 12 e ribadito 12, insomma dame ischei, ecco, insomma. Questa lettera va da Verona a Venezia, è tassata 4 soldi, 3 da Verona a Venezia più 1 di dazio. Vedete c'è il timbro Verona, vuol dire che è stato pagato il dazio, e il numero 4 non è più a matita, ma è fatto con un timbrino. Quindi insomma ci sono vari sistemi. Questa che va da Roma a Verona è tassata 13 soldi. 8 da Roma a Venezia, 3 da Venezia a Verona e 1 di dazio. Notate anche l'indirizzo: al conte Giorgio Lascaris, recapito al signor Francesco Arcangeli, mercante cappellaro alla Via Nuova. Non c'era il postino che te le portava a casa, c'era un ufficio, tu andavi là, te le prendevi, però qualcuno diceva: senti, lasciamelo lì dal cappellaio che dopo io passo. E quindi così si faceva.
Quelle che erano franche, come vedete, era indirizzata franca di tutto, cioè ho pagato io sia Porto sia Dazio, quindi tassa da pagare 0. E qui ci sono 2 esempi, mancano 5 minuti, quindi vado veloce. Nel 1794 scade l'appalto, quello del 1746 che abbiamo visto. Nuova gara, la compagnia dei Corrieri partecipa ancora, ma questa volta non vince. Si presenta un nuovo attore sconosciuto che però vince perché fa un'offerta migliore. La compagnia di tal Girolamo Colticelli. Girolamo Colticelli fa lo stesso servizio. In realtà paga le strutture della compagnia dei Corrieri e come adesso le diverse compagnie telefoniche, luce, acqua, gas che utilizzano sempre l'ultimo miglio, no, della TIM, il concetto, la filosofia è sempre quella. Introduce dei nuovi bolli che hanno il leone di San Marco molto stilizzato e i nomi delle località. Solo che gli va male, ma lui non lo può sapere che 2 anni dopo cade la Repubblica e quindi il suo business andrà a catafascio, però capita. La compagnia dei Corrieri invece mantiene il servizio estero verso Roma e Milano. Vediamo qualche esempio, ecco qui una lettera con i bolli di Colticelli, sopra in alto tassa 0. Quello 8 era il primo da pagare, ma poi è stata affrancata, franca di tutto. Questa è un'altra lettera, sempre Venezia, con questo leone stilizzato, 3 è la tassa da pagare, il fatto che sia in rosso o in nero è equivalente all'inchiostro che aveva. Queste lettere quindi arrivavano a Venezia. Dove? Allora, fino al 1706 la compagnia dei Corrieri, adesso ripartiamo appunto dall'inizio, nel senso che dal 1794 c'è la compagnia Colticelli, ma funziona uguale. La compagnia dei Corrieri dal 1706 non aveva un proprio ufficio, una propria sede a Venezia, stava in un magazzino. Vedete che questa lettera c'è scritto lì in basso al magazzino dei portalettere, no? E dopo uno che sapeva che stava per ricevere una lettera andava lì, che sei una lettera per me, si paga, dammi ischei e te la do. Nel 1706 la serie di uffici postali furono sistemati lungo la riva di quel canale, la riva sinistra, diciamo questa, ecco qui, vicino alla chiesa di San Giovanni Elemosinario, che è qui, che era appunto la loro sede. Quello è il Rio delle Beccarie, uffici uno per linea, nel senso che questa è una pianta, vedete ci sono una pianta dell'epoca, ci sono una serie di stanze, ogni stanza, questa era la posta di Brescia, la posta di Vicenza, la posta di Verona, no? La posta di Rovigo. Se io aspettavo una lettera da Brescia dovevo andare in quell'ufficio lì, se dovevo spedire una lettera da Verona andavo in quell'ufficio lì, insomma ufficio, sportello di fatto, no? Diverso. Poco dopo, questi spazi evidentemente non erano più comodi, nel 1783 gli uffici furono trasferiti a San Moisè, Corte Barozzi, vicino all'attuale Hotel Bauer, per intenderci. Fate il Bauer, ponte, e lì sulla sinistra c'è la corte dove c'erano gli uffici. Questo edificio lì che trasportava quegli uffici, che teneva quegli uffici sul Rio delle Beccarie, oggi non esiste più. Come vedete il canale è questo, qui ci sono 2 edifici, però in mezzo è stato sventrato e c'è questo qui che è chiaramente novecentesco, no? La memoria di cosa c'era qui però è rimasta, perché voi vedete questo ponticello, e questo ponticello porta a questa porta che è una trattoria, dove tra l'altro si mangia benissimo, una delle mie trattorie preferite a Venezia, che si chiama Antica Trattoria Le Poste Vecce, perché sanno che sono nei locali dove un tempo vi erano appunto le poste. All'interno della trattoria delle Poste Vecce, in questi quadri, qui non si vede magnificamente, ci sono alcune lettere del tipo di quelle che vi ho fatto vedere. No? Sì. Originali. Chiudiamo con, visto che siamo a Mestre, un paio di lettere con il timbro postale prima della compagnia dei Corrieri, quello a sinistra, e della compagnia dei Colticelli, quello a destra, con Mestre.
Queste sono lettere che vengono da Marocco. Allora, come vi dicevo, ogni viaggio aveva la propria raggio d'azione, ogni ufficio, diciamo, quindi da Marocco uno che voleva spedire una lettera a Venezia doveva portarla a Mestre con un fattore, un cursore locale. A Mestre veniva consegnata all'ufficio della compagnia, il quale, via barca evidentemente, la portava a Venezia, all'ufficio di Mestre in Rio delle Beccarie, quello che abbiamo visto prima. Come va a finire tutta questa storia? Avremo un sacco di altre cose da dire, ma per esempio il sistema annotata a libro, che vuol dire raccomandata, il sistema delle lettere contramessi, cioè con piccoli campioni di merce aggiunti, le lettere per lo Stato da Mar, quelle che vanno verso Costantinopoli e il mercato orientale, gli uffici esteri presenti a Venezia, ma insomma il circolo giustamente mi ha detto devi contenerti in 50 minuti e quindi la interrompiamo qui. Questa è solo un'introduzione. Cosa succede per chiudere? Il 12 maggio del 1797 finisce la Repubblica aristocratica, ma la posta di Corticelli continua a funzionare. Nel 1798 l'Austria prende possesso di Venezia e la posta continua a funzionare come ha sempre funzionato. Nel 1805 Napoleone si riprende Venezia e il Veneto e la Francia rivoluzionaria e Napoleone ha messo insieme un ufficio postale, un sistema postale statale moderno, è l'inizio della posta moderna, completamente diverso dagli appalti come funzionava prima. Quindi lo introduce anche nel Regno d'Italia napoleonico e quindi scioglie la Compagnia dei Corrieri, la quale fa una serie di proteste, pubblica dei pamphlet, fa dei ricorsi, ma con una mentalità ormai superata. Il mio è un diritto dal 1300. Sì, vero, ma in antico regime funzionava la consuetudine, nel nuovo regime napoleonico no. Il regime del Regno d'Italia napoleonico dice a me di quello che è successo nel 1305 non me ne può fregare di meno, oggi tu non funzioni più perché abbiamo messo insieme un servizio statale. La Compagnia dei Corrieri nel 1806 chiude quel servizio, anche per l'estero andava a Roma e a Milano, che aveva iniziato nel 1305, cioè esattamente mezzo millennio prima. Nel 1815 Venezia appartiene all'Austria, quindi opera la posta austriaca e finalmente nel 1806, terza guerra d'indipendenza, Venezia entra a far parte dell'Italia. Venezia entra a far parte dell'Italia il 16 ottobre del 1866 ufficialmente. Il bollettino del generale italiano dice le truppe sono entrate fra mezzo la folla esultante, gioia spinta sin quasi al delirio. Il giorno dopo conosciamo questa lettera che è la prima spedita con un francobollo italiano e quindi con il sistema postale italiano da Venezia a Padova 17 ottobre 1866. Grazie. Se qualcuno ha domande sono qui. Abbiamo anche un microfono da portarvi, quindi basta alzare la mano, io arrivo da voi. Approfittiamone perché non è facile venire sempre dal Lido, no? Giusto? Meno difficile che farsela a piedi da Cornello dei Tasso. O potremmo organizzare delle stazioni di posta, no? Attualmente nel paese di Cornello dei Tasso c'è il paese è disabitato. Ci sono due strutture operanti, una è una trattoria per i turisti che vanno e l'altro è il Museo dei Tasso e della Storia Postale, che quello che era la Casa dei Tasso hanno messo su una serie di reperti. Allora ecco, arrivo.
Pronto. Le case familiari, nobiliari, avevano potere su questo tragitto di portare le poste oppure era sempre la scuola che si arrangiava? Perché ad esempio dove c'è il Palazzo Valmarana c'è le porte per le Fiandre. Il Palazzo Valmarana dava i magazzini oppure era solo i corrieri che avevano queste possibilità? Non so se... Sì. Allora, il Senato aveva dato... Allora, tanto distinguiamo fra prima o dopo le gare d'appalto. Per la e distinguiamo fra posta per l'interno e posta per l'estero. Allora, la posta per l'interno dopo le gare d'appalto che hanno nazionalizzato il servizio, in teoria uno poteva utilizzare solo la compagnia dei corrieri, cioè solo chi aveva vinto la gara d'appalto. Prima non vi era il monopolio postale, quindi chiunque poteva far trasportare lettere o merci come voleva anche da proprio personale. Solo che non gli conveniva, perché con la compagnia dei corrieri spendeva di meno, spendeva parecchio, ma una cosa è diciamo così, distribuire fra tutti la spesa. Se io ho da portare della merce nelle Fiandre e devo spedire un carretto apposta, mi costa una fortuna, anche perché ogni passaggio di frontiera c'era del dazio da pagare. Se la compagnia dei corrieri va con un carretto con 20 che hanno da spedire, la spesa si divide fra 20, è una questione economica. Ciò non toglie che comunque qualcuno per merci delicate o per messaggi delicati potesse inviare con autorità, cioè non al nero, diciamo, ecco, non di straforo, ma ufficialmente, poteva inviare propri messaggeri, propri cursori e qualche volta veniva fatto per il trasporto di merci. In particolare, per esempio, quando si esportavano vetri prodotti a Murano, perché si riteneva che la posta andasse un po' così, dice questi me li rompono, io spendo di più ma tanto me li faccio pagare, glieli imballo bene e mando uno che me li tratta bene lungo il percorso. Poi la famiglia nobiliare patrizia che aveva parecchi soldi poteva anche utilizzare i propri cursori personali, perché ovviamente vi era anche il timore che il cursore, diciamo, pubblico della compagnia ti aprisse e leggesse la lettera. Non succedeva, però il timore c'è sempre. Però, come sappiamo, le diverse famiglie patrizie, che ufficialmente erano tutte uguali e tutte appartenevano al governo dello Stato, in realtà avevano differenti gradi di fortuna, di soldi, insomma, quindi c'era chi se lo poteva permettere e chi non se lo poteva permettere e quindi utilizzava i servizi. Per esempio, per dire, qualche anno fa avevo pubblicato l'epistolario di un Querini che stava a Marocco lungo il Terraglio, nella sua villa, e lui scriveva quasi giornalmente alla moglie che stava a Palazzo Querini a Venezia e viceversa, e tutte queste lettere vengono inviate attraverso la compagnia dei corrieri. Utilizzavano il Memo si chiamava, il servitore fidato a Venezia per il trasporto dalla sede in Rio de Beccarie a casa, ma non di più. Ecco, oppure a volte, ecco, ho trovato una lettera divertente in cui il corriere era già partito, allora la Nobildonna manda di corsa Memo all'imbocco di Rio di Cannaregio, dove sa che sta passando la barca corriera che sta andando in terraferma Mestre per andare a portare, lui dice fermala e dagliela al volo. No? Ecco. Però, quindi, insomma, tendenzialmente la compagnia dei corrieri faceva un buon servizio e quindi le lettere venivano portate, venivano affidate alla compagnia. Se uno voleva utilizzare un suo corriere privato era nelle possibilità di legge. Altre domande? Beh, ne approfitto io
perché, anzi per ringraziare il dottor Crevato, perché in qualità di storico dell'arte mi ha aperto veramente delle possibilità interpretative nuove, perché penso ai tanti dipinti di personaggi che vengono raffigurati con una lettera in mano. Nel 500-600 e anche nel 700 soprattutto vi sono, è proprio un topos, moltissimi dipinti in cui il personaggio è raffigurato che tiene in mano con nonchalance una lettera. Questa lettera che tiene in mano ha due funzioni. Una fa da didascalia. L'indirizzo sulla lettera identifica chi è quel personaggio trattato. No? Faccio un esempio, quel famoso ritratto di giovane di Lorenzo Lotto che sta all'Accademia, piccolino, squisito, quello in nero che ha la lettera in mano. Secondo è lo status symbol, specialmente nel Cinquecento. Io posso permettermi di ricevere lettere, io sono uno che ha relazioni con l'estero e che ha un sacco di soldi. Questo è il significato profondo, no, della lettera nel quadro. Io sono uno importante. Scusa. Me ne viene in mente un'altra che tra l'altro sto studiando, che raffigura il generale da Mar Sebastiano Venier con una lettera in mano. Purtroppo il dipinto è di collezione privata e quindi non sono mai riuscito a capire se si riesce a leggere il mittente o meno, ma immagino che quella sia una lettera pubblica, in quanto Venier, che è già con la sua armatura era già, diciamo, ai servizi dello Stato da mare, quindi probabilmente la riceve a Corfù e forse quella lettera quasi sicuramente è la nomina a generale da Mar, che poi dopo l'ha portato alla vittoria di Lepanto. Ne approfitto per chiederle, abbiamo notizie, dati sui tempi di percorrenza per le lettere che viaggiavano via mare? Certamente. Non ne ho parlato perché è tutto un altro capitolo, ma vediamo qui velocemente il territorio dello Stato da Mar veneziano. Queste sono le piazze più importanti. Qui le lettere non erano trasportate dalla compagnia dei corrieri, erano trasportate con galee, con barchette di questo genere. Vedete, questa è una galea del Cinquecento. La prima posta veneziana, prima ancora della compagnia dei carrieri, fu marittima. Qui vediamo una lettera in pergamena da Venezia a Zara. Qui vediamo il tempo di percorrenza dipendeva dal viaggio della galea, ma dipendeva anche dalla stagione. D'inverno le galee non viaggiavano, viaggiavano in primavera e in estate. Quindi questa lettera, che parte da Damasco a metà novembre, arriva a Venezia il 30 marzo. Ma non è che ci ha messo 6 mesi di navigazione, è che ha aspettato che la nave partisse. Questa, che già viaggiavano, è partita a metà aprile e è arrivata a metà giugno. No? Poi, questa è una grandissima epopea veneziana, il bailo a Costantinopoli, cioè l'ambasciatore, uno dei più famosi è Marcantonio Barbaro, guerra di Cipro 1571, c'è un suo importante ritratto con la lettera in mano, istituisce dal 1535 un servizio regolare di posta gratuito per chi partecipava, che costava un sacco di soldi allo Stato, un terzo del bilancio del bailo andava per queste lettere, per cui vi erano corrieri montenegrini che andavano a piedi da Costantinopoli a Cattaro, Cattaro era veneziana, e a Cattaro si imbarcavano su galee, su piccole navi messe a disposizione dalla comunità di Perzagno. Perzagno è una piccola località nelle bocche di Cattaro che aveva il titolo onorifico di postina della Serenissima, proprio per questo suo lavoro. E questi arrivavano e andavano a Venezia. Allora a questo punto le lettere fra Costantinopoli e Venezia ci mettevano fra i 10 e i 20 giorni, a seconda se era estate e inverno, perché farsela a piedi e attraversare i Balcani, se estate è una cosa, se è inverno con la neve è un'altra. Dal 1500 a metà del 700 è l'unico servizio organizzato da Costantinopoli all'Europa occidentale. Nessun altro Stato è capace di organizzare una cosa del genere. Francesco I, re di Francia, dice, e posso immaginare che fosse molto arrabbiato mentre lo diceva, non riesco ad avere notizie vere da Costantinopoli se non per la via di Venezia. Il Shakespeare nel Mercante di Venezia fa dire a Shylock what news on the Rialto, che novità ci sono a Rialto.
dall'Oriente. Che novità ci sono a Venezia? Perché il centro di informazioni per tutta Europa dall'Oriente era Rialto, cioè Venezia, insomma, ecco, le attività commerciali del centro veneziano. Grazie, grazie ancora. Allora, grazie al nostro professor Revato Selvaggi. Le do come ricordo il manifesto del nostro incontro di oggi e poi non ho parlato prima dell'attività più importante del Circolo Veneto, che è il premio Maestri di Pittura. Mi permetto di darle dei volumi che parlano del nostro premio, che è in corso di svolgimento. Stiamo raccogliendo adesso le domande di iscrizione, ma ci rivedremo poi a settembre per la premiazione. Grazie professore, grazie a lei. Ecco come ricordo, e questo è un po' voluminoso, insomma. No, si porta. Parla di